sta Verdeliana ci porta proprio sotto, guarda. Barbara che è là. A me interesserebbe i monti del Gennargentu. Noi li vediamo a nord-ovest, sì, quella è proprio tutta la Marmora, Perdas Crapias. Sì, e Perdaliana risulta proprio in fondo questa punta così. Sì, sì. La Marmora è là. Si vede il paesaggio da Rizzolo, si vede così. Sì. Buono, sì. Il lago è molto in basso, il lago è di là, molto in basso. Buono, buono. Questo come punto panoramico. Questo è un gran romano! Ah, un gran romano! Io vengo da Francia di Varese, però molto attese per il Ah sì? e spesso andiamo sì, su Camonte, insomma. Vedi il Gennargentu? La Marmora con la sua Chissà cos'era, chissà. Oh, sì. Allora dove sta sto Gennargentu? Vedi? Mangeranno La Sardegna, mangeranno un altro pezzo di terra, speriamo di no. tutto cifre. Qui tutto cifre. Ce l'abbiamo qua nel cielo. Fascino. Mi sono sempre chiesto da dove deriva il fascino. I posti. Poi non sono montagne. La presenza di poche persone. Che mancano le strade asfaltate che
che arriverebbero fino in fondo, cominciano a fare bar, discoteche, ristoranti. Appunto, Paolina va giù. Io che guardo e la vetraliana. E sono in simbiosi, tutti i lavori lì sono in simbiosi, l'agricoltura è diverso. È una cosa interessante. Comunque quella pianta il colore verde scuro che sembra nero da certe posizioni è la pianta più alta della Sardegna, perché tutt'attorno non ci sono altre altre. Sì, sì, Moscato. Fotografico è efficientissimo. Fatto? Una bella non ancora. Ecco. Guarda. Inquadrato bene. Ardasai, la S è aspra oppure? Devi ricordare hanno l'imponenza che anche quei barchi americani
20.